E ogni volta è la stessa storia. Io e la strada. Ma improvvisamente, da dietro quell'albero, eccolo che compare. Strana combinazione di ultimo vagabondo e di primo passeggero clandestino diretto su Venere. Mezzo melone sulla testa, le righe della camicia dipinte sulla pelle, due mezze suole inchiodate ai piedi e in ciascuna mano una bandierina di taxi libero. Si direbbe che io sia la sola Pederlo. Cammina tra la gente e dalle vetrine i manichini gli strizzano l'occhio, i semafori gli mandano tre luci celesti e le arance del fruttivendolo all'angolo gli lanciano naturalmente fiori d'arancio. E così, un po' ballando, un po' volando, si toglie il suo cappello melone, mi porge una bandierina e mi dice: